darling per piacere ascolta non sarà per molto lo prometto ma non mi importa questo tuo atteggiamento ti porterà ovunque ma io non piloterò il francs con te carino dai almeno su questo mi puoi credere ma come posso fidarmi se ti ho appena conosciuto devi scopermi in culo è l'unico modo certo che è proprio bello